Un avviso, Gwen Usare le ragnatele al chiuso non è come farlo fuori Reggiti forte e arriveremo a casa Peter, sto bene Gwen, sei quasi morta Non c'è tempo, dobbiamo sistemare le cose prima Intendi tra di noi? No, Pete, hai troppo da fare E la gente ancora non sa che cosa è successo davvero qui Ti credono il cattivo Quante volte dovremmo dividerci? Devo raccontare tutto alla polizia Conosco agenti che erano amici di mio padre, mi ascolteranno Però promettimi che se ti senti... Pete, sto bene Grazie a te Ora vai Grazie a te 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 Grazie a te